Ciao da Zopippo, oggi preparo gli ziti alla Genoese. Gli ingredienti 500 g di macinato misto maiale manzo 500 g di ziti, una cipolla intera, 4 carote, olio e sale quanto basta 2 concentrati di brodo vegetale e un bicchiere di birra. Vado a pulire le carote e a fettare la cipolla. Una volta preparate le carote e le cipolle, aggiungo un filo d'olio nella padella e faccio soffriggere il tutto. In un'altra padella aggiungo un filo d'olio e faccio rosolare la carne macinata. Invece della carne macinata possiamo usare anche il muscolo di maiale e di micello facendo sempre rosolare in padella. Una volta rosolata, faccio sfumare un mezzo bicchiere di birra. L'altra metà la aggiungo nelle carote e nella cipolla. Vado ad aggiungere il concentrato vegetale, delle carote e cipolla e vado a mescolare. Una volta pronti, vado a frullare con un frullatore d'immersione. Una volta frullato, vado ad aggiungere la carne tritata, ben cotta. E il sughetto è pronto. Vado a salare l'acqua e metto gli ziti. A metà cottura, vado ad aggiungere gli ziti nel sughetto. Gli ziti sono pronti, vado ad impiattare. Ecco gli ziti alla Genovese. Ciao da Zio Pippo, alla prossima ricetta.